Lyrics coming at you with Supersonic Speed Ah, sono il lago di copo che voglia a mezzogiorno tra due catenelle interrotte Rimonti tutte le segne e i golfi a seconda dello spoggiere Deve entrare di quelli via in quasi a un trastore Se di più sempre dal corso e figura fiume